Buongiorno! Oh buongiorno sto cazzo! Oggi di chi è il compleanno? Tuo! Di chi? Tuo! Ma vaffanculo! No! Che mi hai regalato? Niente! Niente? Perché? E perché io... Fammi un regalino regalò... Perché io non so niente! Fermi te e mi aspetti niente! Ah giusto! Ah che dubbio! Vai Andre! Mamma mia! Passo! Passo! Pater! Mamma mia che ballerino! E... Simo! Aguri! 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 Fica come sei! Ecco Eros Ramazzotti! Pizza da frutti e pasta! Grazie! Sè! Grazie! Ero! Aro! Oh byla! Andri! Motorsboro In Fica! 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 Tom, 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 tom! Tom, tom, dai! Tom, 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 tom!